Hai un tuo stile. Quale stile? Impavido! Con uno stile impavido posso fare la statua, ma non l'attore, nonno. E scordatelo, è finita! Vado in Italia, vendo il teatro e torno a Buenos Aires. Se lo fai lo muoio! Ma se sei già quasi morto! Sarà il ritorno dell'emigrante, il ritorno del figlio prodigo, la fenice che rinasce dalle ceneri! Come ha detto Kant, i napoletani sono fatti di mare e di roccia. E tu, Vinicio, tu ne sarai la sintesi, la salvezza di una città che piange ancora i suoi emigranti e... Il ritorno di Ulisse a Ithaca! E quando calerà il sipario, si udirà nel silenzio del teatro il suono di un lontano applauso. Tuo nonno, che ti applaude dal cielo. Che faccio? Vendo o non vendo? Se vendo avrò il denaro. Ma il tuo dito accusatorio da là, dal cielo, mi perseguiterà come un fulmine che minaccia di cadere sulla mia testa e squartarmi. Come posso trovare pace se non realizzo il tuo desiderio? Sono più pieno di dubbi del tuo amato principe. Se vendo, la compagnia teatrale rimarrà senza una sala. Non sapranno dove andare. Hanno appreso già i costumi, la scenografia. Sono gente per bene. Hanno conoscenza sociale, nonno. Come te. Come papà. Sapendo non vedrò più Titti. Lei, nonno, per me è totale. Titti è tenera, tentatrice, tellurica, tersa, timida. Ha la pelle di una pesca. È l'incarnato di una donna del Tintoretto. Titti, sui occhi sono cambianti di una luce che cambia colore a seconda la luce del giorno o della notte. Titti, vorrei tanto che mi dicesse: ti amo, Vinicio, sono tua. E cosa pensi che accadrà? So bene quello che accadrà. Arriverà il critico bizzarro, scriverà una recensione demolitrice. E tu venderai il teatro. Ah, dopo aver pagato una piccola commissione a Pesce. Piccola quanto? Il 50%? Mio Dio, e vendo scappo a Buenos Aires. Napoli arriva fino a Buenos Aires. Mi piacerebbe che un giorno tu potessi assaggiare le mie scaloppine al Marsala. Io aggiungo pezzi di carne, un'intera testa d'aglio. E quando le servo, metto del peperoncino tritato all'ultimo momento. Certo, poi c'è la pizza. Ah, la pizza, no, niente poco di... È facile da dire, ma ben difficile da fare. A me piace con funghi, carciofi, doppia razione di mozzarella e pomodoro. Ma a casa non la faccio. La prendo spesso quando sono in spiaggia, sai, che è tutto più semplice. Ti viene voglia per le cose leggere ma saporite. L'insalata caprese la conosci? L'abbiamo inventata noi. Mozzarella, pomodoro e basilico. Alla fine bisogna lasciare un po' di spazio per il dolce. Qualcuno lo sa fare. Gli altri li compro in pasticceria. Qui a Napoli c'è una grande tradizione dolciaria. Il migliore di tutti è la zuppa inglese alla napoletana. Quando nel palato si scioglie quel miscuglio così raffinato di crema alla vaniglia, biscotto alle mandorle, cioccolato, rum, qualche goccia di amarezza. Gli altri dolci non mi piacciono troppo, però mangio volentieri canestrelle, crostate di prugne, torta di mele,
panna cotta. Basta. Sarà l'ultima volta che vedrò la luna. E piena, completa, in gingheri per salutare. Pochi sono così gentili oggi da mostrarsi a me in tutta la sua maestà. La bianca sposa del cielo, l'incostante luna, quella di Giulietta. La luna che si spezza tra le tenebre della mia solitudine. La luna, giorno dopo giorno cade a pezzi, si assottiglia fino a divenire un amo per pescare le comete e poi ricresce. È un bando neon argentato pieno di vento che vibra il fuoco di petto nel cielo. È andata molto meglio che a me, amica luna. Io non sono qui a rimettere insieme i miei pezzi abbandonati per strada. Dalle mie ferite non sono spuntate ali. Ciò che vedi è solo una parte di ciò che sono. Solo scappa.